SILFINO SILFINO Vada Tyreek Jones a schiacciare Ha trovato un successo alla guida della WL Pagnolo, Palleccio, arresto, tiro con tanta leadership Praticamente non si sediava mai Sta iniziando ad entrare E poi se va a schiacciare Tyreek Jones è tutto più facile Il fino pop-up di Larsson da tre punti Grande lettura della squadra in maglia gialla Tickle torna dal suo playmaker Di nuovo Miller è caldo Harris è caldo Samford Procio, passo e tiro Movimento elegantissimo Scavalcato il meno quattro nel quarto Che intesa con Jalen Harris Ancora vuole correre Cremona Press, Tickle Arribazamento per Tickle Lo sconsiglia dal tiro da tre punti La difesa di Pesaro Poi bravissimo Moretti Ancora Harris contro Moretti Questa volta Non sbaglia il colpo Vivono le due facce In questo momento della partita Lo sarà ancora di più Adesso che Leonardo De Miro Fa a schiacciare il meno uno Passaggio sbagliato Poi perde la palla ancora Cremona Il contropiede concluso da Delfino Che va quasi da automatico A difendere Gran recupero Poi lancia il contropiede di Tickle Cinque consecutivi per l'americano Palla per Jones L'aiuto di Harris Sbaglia Poi sbaglia anche Tappin Inusualmente Darek Jones Non è d'accordo Si va a riprendere il pallone Poi il pallone di nuovo per Delfino E le cura per Tyrick Jones Vanno in automatico Sporca il pallone Cuono si lancia il contropiede David Cuono Cremona è arrivata fino a meno 4 Adesso può tornare in doppia cifra Delfino Palleggio Arresto Tiro Bravissimo a recuperare la palla Dopo il tentativo di schiacciato di Jones Piller Esplode il pallaradi Che lavora con l'Ars Non vuole andare con il post Jones C'è il tiro di V-Sanford